Vales. Quindi
È bello o continuiamo a metterci? E se guadagnassi 10.000 euro al mese penso che mi vorrei Ma mica separare. ti ho detto che è triste. La mamma di Gianluca Nicola. Al volo, va. A mezzanotte dobbiamo chiamare Ila del lavoro. Si chiama Ila perché sta in moschea. Ma queste qua le mettiamo dopo o... Questo fa il video solo a quell'altro. Da un lato e dall'altro. Domani stanno sul Ma basta. Che bellino. L'altro giorno ero in pausa pranzo, c'era il campare. Dove vai pausa pranzo? Sì, sono...